Che cos'è? Ma che c***o? Mi chiamo Robin, sono qui con il mio migliore amico Lance e ci conosciamo sin da liceo. Mi chiamo Lance. Robin è uno che si scatena davvero. Che si ubriaca troppo, che balla ovunque e quando beve prende pessime decisioni. Sono qui perché Lance ha fatto una cavolata una volta mentre facevamo campeggio. Questa volta mi voglio vendicare. Chi ha avuto l'idea di venire qui? Sono sto. Che intenzioni hai? Ha preso delle decisioni per se stesso? Assurde. Questo tattoo è per ricordargli di prendersi cura di se stesso. Insomma, una lezione. Esatto. Robin è ossessionato dal suo capezzolo. Voglio solo che sia più saggio su ciò che fa a se stesso e che ricordi che queste decisioni potrebbero essere dannose col tempo. E tu invece? Torniamo al tattoo del pisello. Come sempre, si ritorna al pisello. Voglio vendicarmi, amico, davvero. Sono anni che convivo con questo pisello che Lance mi ha messo sul sedere. Quindi la mia intenzione è vendicarmi di Lance con un altro pisello. Vedremo come starai alla fine di questo. Voglio sapere perché. È davvero orrendo. Insomma. Oh, cavolo. Così saremo fratelli piselli. Sarà furioso. Ok, vediamo il tatuaggio. Non ci credo. Oh, mamma mia. Spiegami perché. Robin non prende sempre le decisioni migliori, quindi ho intenzione di dargli una lezione in modo che inizi a trattare meglio il suo corpo. Porca tr*****a. È un tatuaggio proprio del c***o. Ne sono davvero felice. Che state facendo? Guarda quanto è grande. Ah! Perché l'hai fatto così grande? No, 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 no. Ehi, Robin. Oh, mamma mia. Saranno almeno 30 centimetri. Me lo dicono tutti. Ok, è meglio che me ne vada. Ragazzi, avete un'ultima dichiarazione? Sono pronto. Sto bene. Va tutto bene. Bravo, credici. Conto alla rovescia, allora. Tre. Due. Uno. Ma che c***o? Oh, cavolo. E c***o da gente? Oh, no. No, c***o amico. Ti sei distrutto il capezzolo quando eri all'estero. Quindi ho voluto trasformare il tuo capezzolo in un'attrazione turistica. C'è un tipo che si fa un selfie, insomma, è la tour Eiffel dei capezzoli. Di tutte le cose per cui potevi prendermi in giro hai scelto il capezzolo, eh? C'è una lezione da imparare. Non devi più perdere il controllo e prendere cattive decisioni per il tuo corpo. Possiamo... Fa schifo? Non mi fa schifo. È molto dettagliato. Mi piace. Chiemevo fosse qualcosa di disgustoso. No, ti ho già fatto una cosa disgustosa sul culo. Oh, cavolo. Bene. Fate cambio. Il tuo è proprio grande. Ci sarà da ridere, Lance. No, per niente. Ehi, Travis, è ora. Oh, mamma mia. Nicole, dimmi qualcosa di bello. Non è bello, amore. Il fatto che sia così grande ti fa tutto il giro. Oh, mamma mia. Robin, puoi spiegarci meglio il tatuaggio senza rivelarlo? Sai, abbiamo vissuto un momento speciale nella foresta. Oh, cavolo. Tu e io. Io ero senza mutande e tu mi hai sbattuto un pisello sul culo. Ah! Ce la faccio! Tre. Due. Uno. No! No! Che cos'è? Ma che c***o... Ma sono dei cavolo di piselli. Ma che c***o... Ma che c***o ha scritto? La foresta dei piselli. Oh, c***o, amico. Tu mi hai tatuato un pisello nella foresta e quindi ho pensato qual è modo migliore di vendicarmi di quel glorioso giorno di una foresta di piselli. Per l'eternità... Mi fa così schifo... che mi piace. Non ci posso credere. Aiuto! di un'epoca... No! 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 Grazie a tutti.